E' Natale, cari Gesù, sulla porta del mio corpo faccio i piani con l'amore. Tu solo sai e accetti i volentieri, ciò che ti do oggi e tanto più di ieri. Per accoglierti mi preparo in silenzio, me ne sto, dico grazie per la vita e il sorriso sembro un po'. Perdonati, a chi non sa faccio gesti di bondà. Per esprimere il mio amore ti chiedo pace per ogni cuore. Quello che mi piace Dona frutti della pace, non lucine intermittenza, ma baglioni di speranza. Nastri colorati, ma legami ritrovati, niente sfere luccicanti, ma sorrisi abbaglianti. Beleno del Natale, così vado ad addobbare con la gioia dei amici con cui stare in allegria. Solo così possiamo vivere il Natale più bello e santo e camminare in compagnia di Gesù. E allora non rimane che dire auguri a noi, auguri a voi, auguri a me e auguri a te. E che sia il Natale più ricco di quelli trascorsi e il più povero di quelli che devono ancora venire. Grazie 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 Grazie